Il primo dato importante è che abbiamo ricevuto tantissime risposte, segno di attenzione al tema della vaccinazione. Il secondo è che la stragrande maggioranza degli anziani e delle anziane che hanno risposto sono favorevoli alla vaccinazione e attendono con ansia di potersi vaccinare, quindi riconoscono l'utilità e l'importanza dello strumento del vaccino per contrastare la diffusione della pandemia del virus Covid. Non solo in Veneto 9 anziani su 10 sono pronti a fare il vaccino anti-Covid, il 70% degli ultra 65enni lo renderebbe anche obbligatorio. È quanto emerge da un questionario dello SPI-CGIL regionale che ha coinvolto 2197 pensionate e pensionati. Il 2,9% degli intervistati che invece non intende vaccinarsi ha paura degli effetti collaterali, ma pochissimi affermano di non temere il virus. Il vaccino è l'unico strumento che ci permetterà di mettere in sicurezza la nostra vita e quella dei nostri cari e dei nostri amici e che ci permetterà di superare tutte le situazioni di restrizione, di lockdown e di limitazione per tornare a una vita normale come quella che abbiamo avuto fino a un anno fa. I sindacati dei pensionati lanceranno una campagna Pro-Vax in tutta la regione in vista della seconda fase di vaccinazione, in programma da inizio febbraio, che coinvolgerà tutta la popolazione veneta, partendo dai circa 360.000 ultraottantenni residenti in regione. Ci stiamo battendo giornalmente per invitare la gente, tutte le persone a sottoporsi alla vaccinazione, soprattutto in modo particolare tutti i dipendenti delle case di riposo, degli ospedali, ovvero di tutte quelle figure che lavorano in strutture che danno assistenza ad altre persone più bisognose. Quindi dico anche alle forze dell'ordine, dico ai pompieri, dico alla protezione civile. Quindi il nostro forte invito è quello che tutti e bene si sottopongano a una vaccinazione.